Buonasera a tutti, siamo all'8ª puntata di Guerre Spaziali e oggi il tema di stasera è letteratura, poesia, rock e punk e sono vittima di Alessio Miglietta e di Marco Petruzzella. Ho detto bene? Ottima definizione. Perfetto, buonasera a tutti. Buonasera. Allora Marco, parto da te che sei già stato sul canale, insomma Sì. i nostri ascoltatori ti conoscono e ti chiedo la cortesia di presentarci Alessio. Allora, diciamo che gettato nell'avventura dell'editoria, o meglio, definiamo del proporre i propri testi, la propria creatività al pubblico, capita di conoscere diverse persone. Ci sono alcune persone che è meglio perderle che trovarle, invece nel percorso di conoscenze varie capita di trovare persone innamorate allo stesso modo della parola, quindi della narrativa, della poesia, e con alcune persone come Alessio scatta quella scintilla di corrispondenze, diciamo così. Quindi viene naturale il avere delle idee insieme, viene naturale leggere le cose dell'altro e quindi è una cosa molto spontanea, diciamo, no? Il parlare spesso del socio letterario e leggere le sue cose e viceversa. E quindi, siccome è un format che secondo me in questo periodo in particolare, in questa società attuale e contemporanea, manca a tutti i livelli, noi volevamo celebrare un po' questa connessione, no? Perché se si fa un po' caso, sono tutti un po' soli, un po' che guardano il proprio orto, diciamo, mettiamola così, no? Anche a livelli molto alti. Quindi invece questa cosa è una cosa, e quindi che dire, Alessio è un poeta più bravo di me e soprattutto la cosa è scattata, mi piace raccontare questo aneddoto, la cosa è scattata, io avevo una poesia a cui tenevo molto ed era nata col taglio del brano punk rock, perché questo io sono appassionato di poesia e di punk, quindi nasce con l'idea punk. Perché alcuni temi vanno espressi solo con un determinato linguaggio. Allora io, conoscendo il passato da rocker di Alessio, no? Gliel'ho fatta leggere in amicizia, perché cominciava la famosa corrispondenza con lui. Ho detto, vedi se conosci qualche band, eccetera, eccetera. Lui, diciamo così, si è appassionato al testo e mi ha creato l'assemblaggio ideale del mio pezzo, cioè io lo immaginavo così e così è diventato, quindi questo è quello che ha fatto scattare la scintilla e poi a catena tutto il resto. Questo Alessio, è. in questo mondo in cui ognuno, come diceva Marco, pensa al proprio orticello, il secondo titolo della trasmissione di stasera è Compagni di viaggio, no? E come mai accade la prima cosa, cioè nel senso che ognuno pensa al proprio orticello e come mai poi per fortuna ci sono persone come voi, insomma, che riescono a condividere parte del viaggio assieme. Ma ti dirò, nel mio caso è stato un colpo di fortuna e poi un colpo di fulmine con Marco, nel senso, io poi sono un autore indipendente, quindi io già nell'editoria mi sono trovato spesso solo, abbandonato. Da lì ne ho fatto un punto di forza e ho cercato sempre di tirare la carretta con tutte le mie forze. Infatti, il 99% dei miei lavori sono autoprodotti. E poi ho sempre apprezzato il rock in particolare, quindi poi l'idea di abbinare poesia e rock non mi è mai dispiaciuta. E quando ho letto il testo di Marco ho riesumato dei vecchi riff, vecchi pezzi che avevo, ho fatto un po' Frankenstein, li ho uniti, gli ho dato una parvenza attuale per quanto possibile. Ecco, è uscito un bel regalo, penso. Io l'ho sentita la canzone un pochino, il ritornello.
È quella della campanella, quella lì. Sì, sì, sì. Come stanno andando le cose? Diciamo che la stanno conoscendo in tanti e ci sta riservando delle sorprese molto belle di cui probabilmente ne parleremo con te, perché sei un padrone di casa molto accogliente ed attento, ma non vogliamo spoilerare, quindi ci sono novità. La campanella sta camminando, insomma, e questo ci fa molto piacere. E quindi questo viaggio assieme come procede? Allora, Per me benissimo. Stiamo andando... procede bene. Allora, questo è bello perché credo che sia la prima intervista, chiamiamola così, doppia, perché ne abbiamo viste tante in televisione, ma questa qua è più bella perché è più vera, no? È genuina, è genuina. Però, come dire, è uscito il nuovo libro di Alessio, di cui poi credo che ci parlerà, e io l'ho già comprato perché lo conosco, perché so già cosa aspettarmi, so che mi piacerà, non perché è un amico, ma perché è bravo, per esempio. Dopodiché da cosa nasce cosa, capito? Quindi non si esclude di scrivere qualcosa insieme, non ce lo impone nessuno, ma non si esclude. E questa è la parte bella, mi spiego. Quindi io sarò felice di parlare del suo libro quando lo avrò letto, perché è una cosa che io ho notato in questa amicizia letteraria e editoriale o musicale è che non ci facciamo complimenti gratis. Quindi è basato sulla realtà. Questo mi piace, questo non mi piace, questo puoi fare di meglio, questo magari devo partecipare a un contest, lo mando ad Alessio, no? Questa è bella sta cosa, come il compagno di banco. Dici, guarda, sto partecipando a un contest, secondo te ce la faccio? Ti piace sto racconto? Quindi è in divenire, insomma. Quando c'è la corrispondenza giusta, è in divenire. E il bello è che è stato inaspettato, poi. Esatto. Nasce così. Marco, rigiro la domanda a te. Secondo te come mai ognuno pensa al proprio orticello e non riesce a stare, insomma, in comunione con altre persone, condividere i vissuti, le esperienze? Ne abbiamo già parlato in passato di queste cose. Allora, secondo me tendenzialmente per due motivi. Il primo è un pochino, come dire, antropologico, cioè viene distinto. Noi tendenzialmente siamo col telelavoro, non è la pandemia, è anche da prima, col telelavoro, con la mia cosa. No, le jam musicali penso che siano molte meno, per esempio. Quindi ognuno vede la sua cosa a livello di solitudine sociale che parte dai ragazzini, tra l'altro, e questo è un motivo, quindi è un istinto di solipsismo, no? Chiamiamolo così. E poi invece c'è l'aspetto un pochino ancora più becero, possibilmente, no? Io contatto un bravo poeta che presenta a Milano. Gli propongo, è un esempio, non so se è capitato o meno. Gli propongo il fatto che possiamo presentare insieme. Lui è più noto di me. Lui è nelle sue conventicole di un certo colore politico, perché questo è vero, è inutile nasconderci dietro il dito. Lui non mi dice vieni a presentare con me, gli dovessi rubare un pezzettino di platea. E quindi anche per questioni becere, economiche, di prestigio, come le vogliamo definire. Quindi le motivazioni sono queste. Forse mettiamola nella versione più brutta, che non è così. Noi non abbiamo niente da perdere. Ecco, quindi quello che possiamo fare insieme o parlando di noi reciprocamente non può che arricchirci, non abbiamo da perdere. Alcuni pensano di avere quei 3 gradini di palco da perdere, probabilmente. Credo sia questo. Vero. Secondo me c'è anche una terza via, che purtroppo la società attuale vuole solo personaggi, e quei personaggi, seppur iperconnessi alla rete, ai follower, eccetera, sono sempre più soli. Però poi inaspettatamente, inspiegabilmente te li ritrovi in classifica, per esempio, ecco, per tornare alla musica. Certo. Con le dovute e preziose eccezioni, Sì, sì.
Rare, ma ci sono, sì. Ci sono. Ma la musica, ma anche alla letteratura e alla poesia, insomma, ne abbiamo già parlato con Marco, cioè il livello a volte di questi influencer che fanno numeri poi è di scarsa qualità, no? Eh beh, sì. Spesso Lo sì. possiamo dire, sì. Sì. Lui Diciamolo. lui tende di più a dirlo e c'ha ragione, eh. Io un po' meno, cioè nel senso ho un po' più di pudore, però alcune cose non si possono proprio leggere. È vero, è vero. Alessio, chi è Marco Petruzzella? Allora, intanto per me è un grande autore, come me si ritrova sulla barca di chi un po' è abbandonato a se stesso e un po' non riesce a sfondare un certo muro di indifferenza. Non so se è un bene o un male che lui ha un editore dietro che, che non so, smentiscimi o no, insomma, può essere d'aiuto come no. Non lo so ancora, non lo Ok. so ancora. Mi dispiace per l'editore, ma non è una questione di cattiveria, è una questione di dimensioni, o forse è una questione di modo di lavorare moderno, ma no, praticamente dal punto di vista della visibilità, non parliamo di notorietà perché siamo esagerati, di visibilità è come è peggio di un self. A volte C'è la sì. copertina, devo ringraziare molto il mio, lo facciamo tipo agli Oscar, ringrazio tantissimo il mio editore per la copertina e basta. E basta. È È quello che bella. intendevo, insomma. Sì. Per di più, Marco, mi dispiace che sia così distante da me come chilometri, ma sto trovando un grande amico fuori dai confini soliti. Ecco, anch'io poi, io per motivi personali tendo a chiudermi, ma perché sono introverso, non per il famoso piedistallo. Però ecco, aver trovato Marco a me ha fatto felice perché ho trovato una persona con la mia stessa idea da un certo punto di vista Visione artistico. importante. Esatto. Sì. Che non è facile, nel senso, avere un certo inquadramento non è semplice. Trovarne 2 con la stessa inclinazione è ancora più difficile, secondo me. Alessio, Quando c'è invece di chi è? mezzo il punk e il rock, spesso si parla una lingua, Eh no? sì, è vero, Ecco, sì, sì, quello sì. aiuta, eh. Quello aiuta. È un registro, non è semplicemente un genere, è una forma mentis, Eh sì, è uno stile di vita. come i campeggiatori, i motociclisti, capito? L'idea è quella lì. Sì, sì, sì. I campeggiatori e i motociclisti della letteratura, ecco, mettiamo. C'è quella Alessio, chi è sana Alessio? solidarietà, capito? Ecco, è così. Alessio, chi è Alessio Miglietta? Allora lo definisco un autore tormentato che ha sempre fatto ricerca dentro se stesso e dentro la società che lo circonda. Io per esempio, come puoi vedere qua, Poema Nero è finora il mio capolavoro, quindi ho dedicato 9 anni alla stesura di un vero e proprio poema che è particolarmente esteso e racchiude un po' tutto il mio percorso da quel punto di vista, quindi abisso, tormento e tanta sofferenza da un certo punto di vista fisico, ma una grande ricerca di valori e di sperimentazione dal punto di vista artistico. Quello mi ha sempre accompagnato ed è il motivo per cui, ecco, mi sono sempre autoprodotto, perché non ho mai trovato un editore in grado di sposare appieno tutte le mie idee. Tra l'altro proprio ieri è uscito, io ho anche un canale YouTube che si chiama proprio Letteratura Rock, e l'omonima raccolta poetica è uscita ieri, fra l'altro con una prefazione d'autore che è di Paolo Benvenu degli Scisma, purtroppo recentemente scomparso, però nonostante questo tragico avvenimento, ecco, ero un po' frenato dal farlo uscire,
però poi mi sembrava giusto dare il giusto tributo a un meraviglioso artista che tra l'altro si è dimostrato disponibilissimo, gentile. Ancora oggi a pensarci, ecco, mi commuove averlo perso. Alessio, da che zona d'Italia sei? Roma? Provincia di Roma, sì. Grazie, avevo sentito un po' l'accento. Cerco di nasconderlo, ma No, ma non si sente, insomma, ho dovuto faticare per... Che progetti avete in atto prossimamente? Allora, diciamo che Alessio non credo che lo diremo appieno, perché un minimo di tensione e di suspense va mantenuta, però mi ha buttato lì una cosa che praticamente è una specie di cover letteraria, chiamiamola così, correggimi se sbaglio, una rivisitazione che all'inizio l'ho presa per una cosa un po' strana, però mi continua a frullare, quindi potrebbe essere quella, una rivisitazione di qualcosa di terribilmente importante dell'Ottocento. Perché no? Parliamo dei padri. Io se vuoi ce l'ho qui sul comodino, se vuoi mostrarlo. Perché no? Perché no? Chissà. Lo mostriamo? Lo Aspettiamo. mostriamo. Lo Lo mostriamo, mostriamo. aspetta. Perlomeno l'indirizzo. Ecco. Ah, a Baudelaire. Ho visto. Un padre comune questo qua. Un padre comune, esatto. Sì. Sentite, e le 4 colonne del tema di stasera, dove stiamo andando? Dove stiamo andando? Spero in un... Se ho capito la domanda, spero in un mondo che si occupa di questo più connesso, più umano e quindi di conseguenza più creativo, come succedeva una volta, perché la connessione che a noi entusiasma in realtà in parte nella storia della letteratura c'è stata. C'è stato Baudelaire, c'è stato Ungaretti giovane che andava ad ascoltare Mallarmé, c'è stato Pasolini che ha scoperto Dario Bellezza, c'è stata la Morante che ha scoperto Patrizia Cavalli, c'erano i gruppi che si trovavano a Vittorio Veneto, no? O in Via Condotti. C'erano i caffè letterari in cui ci si scambiava creatività, pareri, no? Quindi c'è stato questo, si è perso quasi irrimediabilmente. Quindi io spero che stiamo andando, ma perché sono troppo ottimista probabilmente, in una società dal punto di vista artistico che torni alla connessione. Spero quello, insomma. Marco è troppo ottimista, secondo me. Sono ottimista, oltre a una marea di lettori che ci scopriranno grazie a questa intervista ad entrambi, ovviamente. Vabbè, comunque guarda, Giuseppe, guarda, io a Marco avevo detto, ho dato una premonizione che sarebbe un paradosso trovare nella musica quello che non stiamo trovando nella scrittura, cioè, sarebbe veramente il colmo. Però va bene così, insomma, tanto bene o male noi facciamo confluire il rock su carta e viceversa. Sono diversi linguaggi, ma dentro ci siamo sempre noi, no? Quindi abbiamo detto, se la musica, ma non nasce per quello, ma se la musica diventa un punteruolo per questo iceberg un po' più efficace, perché no? Speriamo. Ma comunque anche io sono ottimista e penso che comunque ogni rifondazione culturale parta dal basso, quindi in effetti il basso siamo noi, tra virgolette, scrittori emergenti, il basso è questo canale che comunque cerca comunque di dare voce a... ma il basso è anche quel tipo di letteratura, tra virgolette, che partiva dal basso, perché prima non c'erano i media, non c'erano, magari ci potevano essere i teatri, c'erano, però anche se passiamo poi alla narrazione di corte, insomma, a volte si faceva comunque giù ai castelli, giù alle cose, quindi è partendo dal basso. Certo. Il problema è che secondo me la gente poi si sta anche risvegliando perché si sta ritrovando poi un tipo di arte, un tipo di cultura che comunque in cui non si riconosce più.
e quindi si interroga e cerca altrove. Cioè io penso che questo è il momento giusto per gli scrittori emergenti di urlare, no, il proprio bisogno, di raccontare la propria storia. Cosa ne pensate di questo? Sì, direi che è proprio così, sì. Ci sono dei tentativi dal basso e si percepiscono, e da lì quella dose di ottimismo in più rispetto ad adesso probabilmente che ho. Nel senso che vedo che ci sono delle persone che sono delle perle, degli spazi, ma anche ad alti livelli, no? Quindi a me capita spesso che quando ho l'occasione di trovarmi in un'occasione tipo questa, in una circostanza tipo questa, mi piace citare le persone che possiamo paragonare, per esempio, a Paolo Benvenu di cui parlava Alessio, no? Pochi giorni fa è venuto a mancare Massimo Arrigoni, un performer, un poeta sonoro, un poeta che leggeva con tutti i grandi della Beat Generation quando passavano da Milano, faceva i reading insieme a loro. Io ho fatto una presentazione, l'ho conosciuto, quando ho finito è venuto lì da me, mi ha abbracciato, già visibilmente malato, mi ha abbracciato come se fosse mio padre, mi ha detto bravo, mi ha fatto una carezza, mi ha regalato il suo libro. Io gli ho regalato il mio. Cioè, quindi anche a livelli di persone di un certo tipo, dal punto di vista artistico, anche lì trovi dei fari di ottimismo. Ci sono queste persone. Poi vengono a mancare, ma è l'idea che rimane, no? Vero, sì, vero. Quando io sarò 82enne e famoso, non mi permetterò mai di non rispondere a qualcuno che mi scrive perché c'ho troppo da fare. Mi spiace, ricevo troppe mail come le sue. Io non lo farò mai. Quindi vuol dire che il Massimo mi ha lasciato un'eredità, per esempio. Vabbè, peraltro oggi stiamo mettendo in scena discorsi che io e te abbiamo fatto in retroscena, no? Nel senso che comunque veramente questo spirito di condivisione, questo spirito di vivere assieme all'altro, di sostenere l'altro, di indirizzarlo dove, quando non sa dove andare, è un qualcosa che ti ho sempre riconosciuto e che ammiro tanto di te, insomma, no? E quindi non sono parole nuove e mi fa piacere poi vedere che questo tuo percorso si allarga anche con la presenza di Alessio, insomma. Io ho una parentesi, se posso. Io non ho mai avuto la fortuna che ha avuto Marco nell'incontrare artisti, come dire, espansivi o comunque generosi dal punto di Inclusivi. vista umano, esatto. Mm, mm. Io ho sempre trovato, pur anche partecipando a dei salotti letterari su Roma, insomma, per quanto possibile, è più snob il poeta, sembra oggi, non so come dire. Quindi è un po' difficile avere una vera condivisione. Lo vedo già anche alle presentazioni, nel senso, i poeti a Roma ho scoperto che non comprano i libri dei colleghi di penna, cosa che ho sempre fatto, per esempio. Ecco, dovrebbe essere la base proprio. Invece non si usa più, ecco, ho scoperto che non si usa più, però ecco, secondo me gran parte, così come si vede nella musica, nasce anche dal pubblico. Secondo me non c'è più ricerca, sia in chi scrive come in chi ascolta o in chi legge, non c'è più ricerca di qualità o di qualcosa di diverso. Molto spesso le voci fuori dal coro vengono soffocate, ma per assurdo lo stesso Paolo Benvenu, quando ho avuto la prefazione e lo citavo di continuo, tanti non sapevano chi fosse, che mi sembra una bestemmia, visto quello che ha fatto negli anni '90. Eppure, perché va Benji e Fede, va Fedez, va questo tipo di personaggi, quindi secondo me un po' di responsabilità ce l'ha anche il pubblico, nel non andare oltre. È vero. Ecco, ora che ci siamo inimicati il pubblico possiamo andare avanti. No, perché il pubblico finalmente ci dimostrerà che ti sbagli, capito? Ma me lo auguro, ma anche certo. postumo, anche se dovesse andare oltre la mia presenza terrena, a me starebbe bene. Speriamo prima, insomma.
Vabbè, comunque è anche vero che negli ultimi anni sta molto crescendo YouTube come canale e la televisione perde sempre più spettatori, perché poi questo è il risultato di un lavoro di scarsa qualità, insomma. E magari in TV non ci sono i circoli di cui parlavi tu, ma le regole e insomma le dinamiche di affiliazione sono sempre le stesse, cioè tu o di vicinanza o di conoscenza o perché comunque fai parte di un percorso a cui ti ho assoggettato, tra virgolette, no? Quindi veramente i dati statistici sugli ascolti TV stanno diventando sempre più... Cioè, YouTube vende più pubblicità della TV, no? Vi risulta questa cosa? Sì, sì. No, ma tra l'altro lo credo bene, nel senso, se le alternative in TV sono Grande Fratello, Temptation Island e simili, ma lo credo bene. Ma, di artisti che io non vedo niente, nel senso, io sui libri vedo solo lo speciale della domenica del TG1 che fanno la serie, il trittico dei libri più venduti della settimana, e a mia figlia dico sempre vediamo se c'è Poema Nero, vediamo se c'è Poema Nero, scherzando, e non c'è mai. Al di là di quello c'è stato uno sprazzo con che poi fra l'altro io detesto la Rai, ecco, così se vogliamo un altro nemico ce l'abbiamo, quindi l'unico programma che ho visto recentemente tra musica e testi, poesia, era quello di Morgan, che è durato un battito di ciglia e che però partiva dai dinosauri, quindi niente di attuale comunque. Io per esempio invece amo proprio andare a scoprire le band, che ne so, svedesi piuttosto che tedesche, piuttosto che inglesi. Ci vuole un po' di allenamento in questo, ecco. Però... Certo. Tipo dei giovani, io per esempio, seguendo quello che dicevi tu, ho scoperto, perché a un certo punto mi aveva interessato molto, le performance dei giovani poeti che fanno Poetry Slam. Poi ho provato, forse sono troppo anziano, forse non è il mio registro, ma a parte questo ho trovato delle perle fantastiche, dei testi che ancora me li ricordo e mi fanno venire i brividi. Quindi sì, la ricerca è fondamentale, con un linguaggio nuovo, perché esatto, né dinosauri e né il Grande Fratello. Quindi la nostra ambizione è che ci leggano il maggior numero possibile di lettori, soprattutto quelli che non guardano il Grande Fratello. Qua la sfida. Capito il problema? Beh, io penso che comunque andare a prendere gli scontenti, diciamo. Esatto. Esatto. Gli alternativi sono sempre di più gli scontenti, quindi è diventato un po' più semplice. Però penso sempre la stessa cosa, che poi uno per essere attirato dal tuo libro, insomma, deve conoscere Marco Petruzzella chi è o Alessio chi è, insomma, e quindi poi da lì rimane incuriosito e dice ma fammi andare a vedere poi questa persona interessante cosa scrive, no? E a volte è proprio questo lo spazio che manca cioè vedo che ognuno di noi, chi ha scritto un libro, poi cerca canale per canale di avere un po' di notorietà per poter raccontare o dire quello che vive, che sente, che mette nei suoi testi, insomma, no? Certo. Sì, a mio avviso l'errore però è proprio quello, nel senso noi non dovremmo comparire con i volti. Spiego meglio, secondo me Incudine e farfalle di Marco è una silloge, permettetemi, della Madonna. È qualcosa di bellissimo. E non trovo concepibile che si debba comparire in prima persona come se si vendesse l'aspirapolvere quando il testo già parla da solo. Non so se mi spiego, forse è un po' contorto il ragionamento, però dovrebbe andare avanti il testo. Io la vedo come te, no? Siamo lontani dal link di acquisto nel cartello davanti a noi di Amazon, vabbè, ci sta, no? Se no torniamo sempre ai personaggi. Sì, capito? Ma il punto qual è? Che la mia silloge è gradevole, il tuo Poema Nero sarà fantastico perché devo ancora approcciarlo,
ce l'ho ma devo accrociarlo. Ma se non lo sanno che esistono questi libri, è tutto lì, dobbiamo dirgli, ma non il libro, forse quello che diceva Giuseppe, quindi forse troviamo la quadra. Non esistono i libri, questo è il link, cliccateci, perché l'acquisto deve essere impulsivo, come la tazza di Amazon, no. Però ci sono queste persone che hanno queste idee e parlano così e sono diventati amici così e sono diventati amici per questo. Queste persone scrivono da anni. Andate un po' a vedere cosa hanno scritto. Quindi semplicemente perché non lo sanno che ci sono i nostri libri. Da qui nasce questa esigenza che mi rendo conto talvolta può risultare un po' stucchevole. Però in questo caso no, perché poi dipende in quale contesto ti trovi. Ma poi anche l'approccio ai vostri libri è nato comunque dopo la conoscenza dell'altro personaggio, no? Purtroppo è così, non è che, cioè non è che sei arrivato prima al libro di Marco e poi sei arrivato a Marco, cioè, è una cruda verità, però è così, insomma. È vero. Io infatti, ricordo... prima delle corrispondenze sono state coincidenze, no? Possiamo dire. Sì. Io quello che dico, se no io il libro di Marco, che secondo me è bellissimo, è una perla, non l'avrei mai trovato, e che non si può sentire da un punto di vista artistico. È tutto lì. Cioè si spreca tanto spazio pubblicitario. Vabbè, non faccio altri esempi, sennò veramente... Sapete, l'altro giorno, sai cosa ho fatto? Siccome sto fatto dell'algoritmo mi fai un po' incazzare, no? Scusando il termine. Non l'ho mai fatto in vita mia, ho pubblicato, poi però mi sono pentito e l'ho tolta. Ho pubblicato la foto di 2 gattini piccoli e ho scritto che tenerezza. Ho detto, voglio vedere se questo rispetto alla copertina di Incudine e Farfalle prende molti più like. Poi mi sono vergognato dell'esperimento sociale e l'ho tolto, però sicuramente sarebbe... A quante migliaia di like stavi? A 1500 l'ho tolto. No, ovvio. scherzo, però... capito? 1000 sicuri. Poi viene voglia di mettere i gattini, dice, boh, quindi dobbiamo combattere con i gattini, che è interessante anche, come titolo di un racconto, volendo. Ma sono interessanti anche le donne in costume, comunque, quindi sì, pure... quello è un classico, diciamo. No, sì. ma anche chi fa libri di ricette che non è chef o cuoco, c'è anche quello. Attenzione. Le degenerazioni le conosciamo tutte. Non faccio più nomi da adesso in poi, promesso. Ci siamo già giocati la Rai. Se volete, la Casa della pubblico, Poesia di Milano e gli quella editori. di Monza. A voglia. Che se fosse per me butterei giù tutto, però vabbè dai, basta nomi. Se no chiudono i canali, fanno... No, scherzo, ci mancherebbe. No, ma mo aggiungo altra carne a cuocere. Come mai invece questi canali come il mio che danno spazio agli autori, poi quando ascolto le domande, le cose, li sento freddi? Cioè ho la percezione che nello spazio che lasciano all'autore poi non danno la dimensione giusta all'autore per raccontarsi. Non so, è una percezione mia o Io ho ascoltato altre tue interviste, Marco, ma secondo me nella chiacchierata con me hai messo fuori veramente delle parti belle di te. Da altre parti è come se non avessi avuto lo stesso spazio. Sì, poi si trova di tutto, perché anche, questo è il paradosso, il cortocircuito, chiamiamolo, no? Anche tra le persone, gli artisti, come dobbiamo chiamare, che come arte hanno il dare spazio agli altri, anche tra questi c'è quello che è importante, è il mio canale, metti il click, guarda che bella sta trasmissione, metto la sigla, non gliene frega niente di chi ha davanti, ci sono anche quelli, ce ne tanti. Solo che uno non lo sa una volta, da uno ci torna, dall'altro meno. E quello, anche lì è voglia di prevalere in un certo qual modo, un po' stucchevole, un po' stupida. Quella è la motivazione. È più importante il loro format che la persona intervistata. E si sente.
Vero, sì. Oppure il format è proprio un tunnel vero e proprio dove l'autore non può muoversi più di tanto, può solo avanzare piano piano fino alla fine. No. Anzi, con l'occasione, Giuseppe, ti ringrazio perché qui è uno spazio libero, è È una bello. chiacchierata, è Mi bello sta per quello. bene, sì. Sì, sì, sì. Sì. No, ma sai, a volte sento queste domande, da cosa nasce la copertina, quanti caratteri è stato, su quanti caratteri è stato scritto il tuo libro, quante pagine, che sono domande che ho fatto anche io, però non è solo quella la struttura, cioè uno alla fine veramente deve dare la possibilità all'autore Di andare oltre. andare oltre, no? Certo. Veramente di attirare il lettore, e questo non lo sto ritrovando, e quindi aggiungiamo altri nemici. Sì, ma sì. Ne Perché aggiungo degli altri, anche perché per esempio, parlo per Marco e per me, c'è tutto un lavoro dietro, cioè non è come Sì, tanti esatto. autori che con mezz'ora scrivono un romanzo con ChatGPT, per esempio. Ecco. Così Esatto. vai, altra botta di vita. Soprattutto romance, poi sono quelli così Mamma ci mia, inimichiamo anche i generi. mamma mia. Mamma mia, però vabbè, romance leggermente sensuali che vanno alla Eh, grande. L'equivalente della trap in musica, diciamo. Sì, più o meno, sì. Così pure la trap l'abbiamo messa a posto. Senti, io sto per farti una domanda difficile, Giuseppe, non ma è che chiudi il canale, no, per colpa mia, no. no, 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 è un sovversivo, Giuseppe, no, Okay, no, sono un okay, grande okay. sovversivo. E allora vai, va bene. No, se leggi i miei libri, stavo dicendo, oh, mi hai fatto quasi dimenticare la domanda. Difficile. Io ricordo che era difficile, Una domanda difficile, le mie preferite. mi è sfuggita, vai, dopo te la rifaccio, vai. Va bene. Era Proprio, del tipo di domande che spesso è canalato? ma non mi viene, se mi viene te la Okay, okay. rifaccio, insomma, il problema dello streaming. Senti, in quella lista che scrivesti prima di Natale, se non erro, una cosa del genere, c'era anche Alessio. Assolutamente sì, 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 sì. Eh, Sì. Tra l'altro io ho inventato anche un nuovo format eh. di post che Mm. ovviamente sta avendo pochissimo successo, però su alcuni gruppi importanti, quantomeno in termini numerici e con una certa dignità letteraria, nel senso di persone serie, e ho detto perché non ci inventiamo un format? Tutti dicono no, ma guarda che io mica leggo solo Rimbaud, io leggo anche i poeti esordienti. Allora, la mia sfida era quella: se leggi il romanziere esordiente o il poeta esordiente, fai un post e parlane. Punto, è molto semplice, eh? Posso dire, io sono Marco, questo è il libro col famoso cartello di prima. Sì, l'ho letto. Io ho scoperto, non voglio dire neanche Alessio, se no sembra stucchevole. Io ho scoperto tale scarselletta che a fine agosto, quando mio figlio era ai centri estivi cittadini, nell'attesa della scuola, mi ha fatto fare da beta reader al suo romanzo sulla seconda guerra mondiale, ambientato nel dopoguerra Ciociaro, e a me mi ha assolutamente conquistato il cuore. Ho detto, mamma mia, non vedo l'ora che esce e ti faccio la recensione, no? Quindi io ho scoperto lui, quindi lo approfondirò, se tanto mi dà tanto. Quindi lui sarà un altro della mia rubrica da 3 like. Per il momento ho parlato di un mio caro amico che scrive, è al 4º romanzo ed è veramente bravo. Ho parlato di Alessio e parlerò di Scarselletta. Quindi, se lo facessero tutti, io ho scoperto Gino, ho trovato sto libro, è un esordiente, andate a vedere un po', capito? L'endorsement reciproco, ma non dovuto, spontaneo. Se veramente, come dici e dichiari, leggi gli esordienti, se uno ti è piaciuto, dillo in giro. Questa era l'idea. Molto meno dei gattini. Qui Vabbè, ma torniamo come, sempre al proprio orticello, però. Sì.
Dice, ma perché io mi devo prendere la briga di perdere 5 minuti a scrivere un post sul vicino di casa? Ma chi me lo fa fare? Purtroppo c'è questa mentalità. E qua parliamo degli autori lettori, tornando al discorso che la colpa è anche dei lettori. Sì, la colpa è un po' diffusa. Sì. Beh, io una cosa del genere simile la feci sotto Natale, non so se ti ricordi, dissi Sì. compriamo ognuno un libro di qualcun altro, insomma, e poi lo pubblichiamo, insomma, che l'abbiamo comprato, eccetera. E anche allora, insomma, non è che ha avuto molta risonanza l'iniziativa, perché sotto Natale ognuno, insomma, tendeva a pubblicizzare il suo libro, no? Dissi, ma visto che siamo in tanti in questo gruppo, siamo tanti, cioè invece di consigliare il nostro, compriamone uno di un altro e poi promuoviamo. O se l'hai comprato di tua iniziativa e ti è piaciuto, dillo che è ancora... Ma anche questo, sì, anche questo non è avvenuto, quindi... Sì. Però continuerò, perché comunque se, quelli detti esordienti, che poi magari, come Alessio, sono anni che scrivono, quindi sto esordienti mi dà anche fastidio un po'. Ce n'è tanti, bravi. Quindi se si scovano, si dice in pubblico. No, infatti. Recensioni spontanee dal basso, chiamiamole così, non c'è bisogno di essere il cattedratico. Sono un lettore, la recensione su Amazon però la metti sui gruppi di letteratura e di editoria o di semplicemente quello, ma insisto. Però penso che poi questa espansione all'altro si veda anche poi in ciò che scriviamo, cioè se uno non ha espansione all'altro, che cosa racconta in un libro? Cioè è anche un fatto animico, no? Che ognuno di noi può avere rispetto all'apertura dell'altro. A volte vedo che manca proprio questo in alcuni autori. Sì, è vero, ma anche nel testo a volte, però, se mi parli della principessa e del magnate greco che si innamora a Bahia, non ti serve guardare lo spazzino sotto casa tua, che è la carne viva sul quale io scrivo le mie poesie, per esempio. Non ti serve. Parli della principessa sul pisello con il cavaliere mascherato e hai risolto. È romantico, è molto gattino e via. Senti Marco, invece ho ricordato la domanda che ti volevo fare, no? Tu sei molto concentrato sul tema della disabilità, no? Perché nelle dinamiche woke la disabilità trova pochissimo spazio e se lo trova soltanto per chiedere fondi per la ricerca e non per creare una dimensione che sia più comoda, no, a chi vive questa problematica? Allora, ti rispondo perché ho chiara la mia opinione in merito. E la mia opinione in merito è che non fa tendenza. Cioè la discriminazione, ci sono due tipi di... Perché io ho operato tanto nell'ambito dei diritti umani, no? Quando ero giovane c'è chi si drogava, io facevo i diritti umani. E i diritti umani, quando uno ce li ha dentro, riguardano tutti. Quindi se io adesso ho lanciato, questo lo dico perché se uno volesse approfondirmi si va a vedere anche sta cosa, elementi che io però, e questo ci tengo a dirlo, tendenzialmente tengo molto distanti. Un conto è la mia poesia e i miei racconti, anche se a volte parlano di inclusione, e un'altra è le mie piccole battaglie, piccole insomma. Questa petizione viaggia verso le 40.000 firme, per esempio, sulla mobilità sostenibile all'interno della città di Milano. Se io parlo di questo, parlo perché ho visto un anziano col bastone che non riesce a fare le scale perché l'ascensore è sempre rotto. Non perché sono stato al Gay Pride con la Nikon e ho fatto le foto e quindi sono molto liberal. Non lo faccio perché sono liberal, lo faccio perché mi girano le scatole. Questa è la differenza, questa è la risposta. Perché alcune vessazioni dei diritti umani, come il fatto che mio figlio su 3 fermate della metropolitana può scendere in una, dove abito io, e a Milano su 50 in 12, non fa tendenza, non è cool. È più cool mettere l'asterisco al posto della A o della O, è più cool fare Biancaneve nera, è più cool eliminare i nani perché sono maschilisti. Quello è cool, perché lo dicono anche alcuni organizzatori di festival di Roma con gli occhiali. Quindi è cool. Il fatto che un disabile si deve muovere sul tram
quando e come vuole, non fa tendenza, non è Hollywood e quindi non si fa. Questa è la risposta. Non la penso anche io così, Ma peraltro, cioè, anche se analizziamo il Festival di Sanremo, cioè, vediamo no, persone, tra virgolette, ci parlano tanto di inclusione, ma poi alla fine da quanti anni non vediamo una persona disabile che magari si presenta a Sanremo e canta, no? Da quando è morto Pietro Bertoli, credo che tra l'altro non ci sia mai stato a Sanremo, grazie a Dio per lui. È l'ultimo che mi ricordo, sì, è vero. Io l'ultimo che ricordo è Aleandro Baldi, per esempio, è vero. Lui c'è stato anni davvero. 90. Sì. Eh sì, ci sono argomenti che, ma più che non sono di tendenza, portano sfiga, no? Vedi la depressione, bravo, sì, anche vedi il cancro che non si possono neanche nominare il più delle volte, no? Però sì, se colori le persone è tutto più facile, no? È più immediato. O fa più scandalo o fa più tendenza, quindi dipende da quello. Fa colori, come hai detto tu, fa colori, sono battaglie colorate, battaglie trendy. Però fa scandalo anche parlare come stiamo parlando noi, cioè perché magari qualcun altro, ascoltando le nostre parole, no, prende la distanza perché non comprende poi il vero significato di ciò che stiamo dicendo. Siamo in questa fortunatamente non dobbiamo fare contenti nessuno, quindi... Ma stai segnando sulla lista i nemici di... Non siamo qua per far contenti, no? Siamo qua per invitare a un approfondimento, a un pensiero, a una riflessione, a un pensiero laterale, non per compiacere qualcuno. Quindi per quello diventa bello e interessante. Non siamo qua per mandare a... no. Quello sarebbe il lato opposto. Fermiamoci magari un passo prima, appena. No, ma per fortuna poi dopo i virologi nazionali dislike non si vedono più, perché prima ne accumulavano talmente tanti, YouTube li ha tolti, se no stasera battevamo tutti i record anche noi. Ma non credo poi. Qua tornano i miei elementi di ottimismo, no, ma non credo che questa chiacchierata così, come dire, repulsiva, no, secondo me fa da stimolo. Sì, no. Almeno è vera. È vera, quindi uno dice, a parte la cosa principale che, ma vediamo un po' questi due cosa hanno scritto, questa è la base, ma dice, ma vuoi vedere che veramente nella musica oltre Sanremo, se vado a vedere le playlist di Spotify magari trovo qualcosa, piuttosto che vado anche se adesso ce n'è molti meno, se vado a una serata di musica live magari scopro un gruppo che mi piace. Io adesso sto aspettando le feste delle Salamelle per andare con mio figlio, perché a volte non si possono sentire, ma a volte anche nelle tribute band trovi delle perle. È bellissimo, adesso che cominciano i tramonti luminosi. Quindi basta con sto Sanremo, abbiamo capito, quello, cioè, per Sanremo lasciamo proprio perdere, dai, soprattutto quelli non lo so, quelli i più poetici e che temano, e che i più retorici mi danno un fastidio terribile. Senza fare nomi, guarda, perché ne abbiamo fatti abbastanza. Vabbè, io ho nominato Sanremo perché è diventato poi il simbolo di ciò che stiamo narrando, insomma, quindi... Sì, che c'è anche l'elemento... È l'esempio del decadimento italiano, ecco, così chi è. L'hai detto tu, Detto io. A proposito di questo, accennavi dei dislike, Giuseppe, io ho avuto una pioggia di... Calcola, ho dovuto disattivare i commenti sul canale, a parte dislike, quando ho cominciato per un periodo a fare l'analisi dei testi dei Maneskin. Proprio perché volevo vedere sto genio che c'era dietro, no, al successo planetario. Non l'avessi mai fatto. A parte il sanguinamento alle orecchie e agli occhi, ma poi ho notato una fanbase più accanita di quelli che gli tocchi la madre, nel senso... sì. Obiettività zero. No, vabbè... Secondo me sono i figli dei fan di Vasco Rossi. Ma molti secondo me sono anche bot, sono persone comunque che lavorano per quel sistema là attorno, anche perché
attorno a questo gruppo, insomma, abbiamo visto, no, che c'è veramente un'azienda enorme dietro che spinge, no? Anche chi ha vinto quest'anno, molti già sapevano chi quest'anno, insomma, si aggiudicava il festival, perché purtroppo è così, non vale ciò che porti, ma vale chi porti, insomma, no? Poi io ne lancio un'altra così. Ma com'è possibile una canzone, 7 autori? Sì, Ma come veramente. è sempre gli stessi, com'è possibile? Sì. Quella è la prima cosa che ho notato, che già se ne parlava, ma non ci avevo fatto caso. Poi, siccome la mia compagna ha una specie di rituale di Sanremo, una cosa di famiglia come il Natale, quindi lei, anche se si rende conto dalla degenerazione, lo deve vedere sempre. Quindi gli ultimi 2 anni a me e ai miei figli quelle 4, 5, 6 canzoni iniziali della prima puntata e basta, ce le fa ascoltare, no? Ed è la prima cosa che ha colpito anche me. Di Gino, Franceschi, Brambilla, Galbiati, Carlo. Ho detto, ma hanno scritto una riga per uno. Cioè, tu scrivi una cosa e la metti in musica, no? Magari 2, ma non 8. Cioè, è allucinante, è No, ridicolo. a me per esempio era rimasto impresso, così dai, prendiamo un'altra fetta. Lo scorso anno 5 autori per Furore di Paola e Chiara. Io ho pensato, ma questi non lo so, o se sono drogati o hanno avuto un'ischemia di gruppo, perché cioè, Magari non è uno una che sa canzone da 5 autori, credo. magari uno che sa come si fa un pezzo, un brano, o perlomeno l'ha studiato, l'ha capito, gliel'ha raccontato un amico, capisce che magari sono crediti a strascico. Però uno che fa la musica e uno che fa il testo. E gli Basta. No, ma altri li forse, hanno messi perché l'ha detto la casa discografica. Ah, ma forse, ok. forse erano carabinieri. Ah, potrebbe. Perché sono venuti a prenderli, li hanno messi dentro. Senza offendere i carabinieri che stimo tantissimo. No. No, ci mancherebbe. Questi togliamoli dalla lista dei nemici. E quindi ti sei dovuto subire le prime 4-5 canzoni. Sì, che poi io se mi metto in modalità critica, io ce l'ho una, non ve la dico se no mi prendete in giro, però io una preferita di Sanremo ce l'ho, perché è stata una che io ho analizzato, perché io mi occupo soprattutto di quello, di testo, non di musica. Ho fatto un po' di lezioni di basso, lo riprenderò perché mi piace tantissimo, ma io con la musica non c'entro niente, quindi leggo il testo e ce n'è uno che mi piace come testo, mi è piaciuto, mi ha convinto, melodia e testo mi ha convinto, quindi mi metto in modalità oggettiva, non necessariamente di repulsione, però quelle che ti colpiscono un po', la proporzione è 2 contro 90, 98. Così. Vero. Sì. Alessia, questo fenomeno dell'autotune? Sfondi una porta aperta, credo. Sei sicuro di volerlo sapere da me? Allora, guarda, Vabbè, io penso che cerca di non far chiudere il canale, solo questo. Ok, Poi allora, guarda, io penso come battuta due cose. Allora, tanto se Freddie Mercury fosse nato oggi, abbasserebbero l'autotune per permettergli di cantare. La prima. La seconda è che oggettivamente ha reso la musica democratica, infatti anche i cani pubblicano dischi e sono in classifica il più delle volte. È una disgrazia annunciata, è un po' come l'intelligenza artificiale nella letteratura. Secondo me siamo su quella strada e non è la via buona, nel senso, poi sì, sfondi una porta aperta perché per me l'autotune è veramente la pietra tombale su quello che è rimasto di buono nella musica, nel senso, infatti non canta più nessuno, blaterano o fanno latrati il più delle volte. Ci sono anche dei video amatoriali dove se gli si inceppa l'autotune è un martirio per le orecchie. sì, infatti.
Vabbè, ma già il rap era stata una forma di, come si dice, salvagente per questi cantanti, no? Perché ricordo Giovanotti che cioè, non era intonatissimo, no? È uno dei tre cantanti italiani più famosi e sopravvalutati, diciamo. Senza dubbio. Per quanto il rap non è la trap, per essere proprio perché ci sono dei giganti del rap, secondo me, che sono la fine del mondo, sia americani che italiani. Quindi un conto è uno stile moderno, un conto sono i cani in classifica. Cioè, è vero che anche in Italia penso più Neffa. In Italia penso più Neffa che Giovanotti, per esempio. No, assolutamente. Neffa e anche un altro paio, per esempio. No, vabbè, la mia non era contro il rap, era nel dire che comunque un cantante come Giovanotti, no, poteva solo cantare quel tipo di canzoni costruite su di lui, o se le costruite lui, non lo so perché non conosco bene la storia. Era un fenomeno di radio, Giovanotti, era un fenomeno di DJ potenti, punto. E poi l'autotune l'ha salvato dalla strada, diciamo. Ma perché secondo te da quanto tempo esiste questo fenomeno dell'autotune? Non è nuovo, insomma. Ma quello c'è da tanti anni, solo che un tempo era, nel senso, non è come lo si interpreta oggi, era un effetto utile per amalgamare il suono o quantomeno per eliminare qualche difetto che magari nel cantato, per esempio in presa diretta, può esserci l'imperfezione. Poi da lì se ne è fatto un abuso clamoroso, nel senso, poi tant'è che adesso non distingue un cantante dall'altro, adesso quasi. Cioè era quel classico filtro di rumori che si usava in studio, in effetti, prima. Ma era un velo impercettibile che uniformava il suono senza renderlo artificiale. Ora, per esempio, mi è capitato qualche giorno fa di andare a prendere un caffè al bar, ti giuro, non ho una canzone che non conoscevo per radio, non ho saputo distinguere Lazza con Fedez, perché erano uguali. Cioè, sembrava uno che cantava l'altro e viceversa. Poi ho scoperto che era Lazza. Vabbè, pure la lasciamo perdere. Poi però lui per la critica, la cosa che mi fa ridere, che poi Alessio per la critica è costretto a conoscerli. Io sono più libero. Beh, devi conoscerlo il nemico per poterlo criticare, ovvio. Conosci il nemico, esatto. Certo, se pensi... Dici. Gli americani se non avessero conosciuto i nazisti non avrebbero mai battuti probabilmente, come si dice, no? E quindi sì, io poi mi ci sono incaponito a un certo punto, ci ho fatto una rubrica apposta, poi per amor proprio non ho dovuto fermarla perché si chiamava Li chiamano artisti. La copertina era l'opera d'arte, la merda d'artista, non so se hai presente. Duchamp era chi era? Sì. Esatto. E alla fine, bello in grassetto, la definizione di talento, che era proprio quello che mancava ai personaggi che andavo a toccare. Solo che, ripeto, non l'avessi mai fatto, cioè ho aperto un vaso di Pandora dei fan, no, degli addetti ai lavori, dei fan, che è una cosa abominevole, nel senso autocritica zero, gusto zero, e lì poi mi sono spiegato perché, ecco, non ho mai sfondato, perché evidentemente o sono nato in un'epoca sbagliata o non vado bene per questo pubblico. Senti, in questo oblio che stiamo raccontando, quanto è moderno Vasco Rossi? Ma quello attuale, dici? Ma anche quello passato, perché non è... Allora, guarda, io personalmente non sono un grande fan di Vasco, non so se si è capito, però devo dire che agli esordi aveva senso. Agli esordi aveva senso, più per il modo di fare che per la musica o i testi in sé, perché secondo me non è mai stato un grande autore. Però poi col tempo, a parte la fama che è esponenzialmente cresciuta,
poi si è contornato di musicisti estremamente notevoli, quindi necessariamente la musica è tanta roba, come si dice a Roma. Rimane la laguna del cantato e dei testi, e quelli o ce l'hai o non ce l'hai. Vabbè, canzoni molto orecchiabili, quindi... Sì, ma orecchiabile non vuol dire che sia di qualità. Sì, sì, Anzi, sì. il più delle No, a me volte è proprio Vasco il piaceva contrario. molto fino, se non mi ricordo male, fino al 91, 92. Sì, esatto, il periodo è Da lì quello. in poi proprio zero completo, perché i testi, come diceva Alessio, i testi in particolare di una noia senza fine, di una pochezza, non mi piace più. Non mi piace più, ma il primo Vasco sì, molto invece. Beh, era più dissacrante, insomma, aveva un senso. E un Portatemi Dio è un pezzo grande, un Dormi Dormi anche. Cioè, secondo me il primo Vasco meritava molto, per come la vedo io. Dal 92 circa non mi piace più. Poi ha cominciato a fare i versi, vabbè. Sì, ma poi i versi, poi il fatto che Trascinarsi. tendenzialmente il plot portante dei testi di Vasco è che lui è vecchio, sta in un hotel e gli viene da piangere. Anche a noi che lo Più o meno. ascoltiamo più delle volte. Comunque, Più o a meno è parte, quello. Sempre nel lì andiamo senso, a se cadere. avesse chiuso nel 2000 Ecco, esatto. non sarebbe stato nulla di male, anzi, magari lo avremmo anche ricordato Con piacere, bene. è vero, proprio così. Vabbè, in alcuni cantanti mi sembra la storia dell'editor che mette mano sul libro e ti rovina un libro, no? Cioè, ne abbiamo sentito, no, di queste storie, cioè ti tolgono quell'impronta che ti ha reso, tra virgolette, importante. L'abbiamo visto, no? Molti cantanti che avevano una loro impronta. Faccio un nome, per esempio, io ho conosciuto Gigi D'Alessio come cantante napoletano, è diventato un cantante che si è italianizzato, ma a prescindere se uno apprezza che è o meno il personaggio, no? Però comunque ha perso, no, quella scia da cui è nato, ma ce ne stanno tantissimi, più o meno Sì, di questo. l'appiattimento sui gusti medio-bassi della maggior parte del pubblico, non Sì, tutto. lì qualcuno gli ha detto di modificare quel suo stile che può piacere o non può piacere, a me non piace, però comunque non è che è migliorato, io ci ho visto un peggioramento, tra virgolette. Sì, no, è vero, chiaro, è così. Perché deve fare numeri, perché deve fare soldi, perché Esatto. deve piacere a tutti. Mm. L'idea è Io la quella. colpa che faccio a Vasco Rossi, per esempio, è di aver calcato la mano su una pochezza che veniva apprezzata, abbassando sempre più il contenuto e rendendo sempre più sterili i testi. La musica non gli puoi dire niente perché, ripeto, con tutti i dischi venduti, Brava. insomma, se non ti contorni di musicisti di primo livello, sei un folle. Però, visto che lui cura i testi, o quello che sembrano testi, e cura tutta la parte artistica, insomma, mi sembra una follia andare su quel tipo di contenuto. Sai, però questa cosa la vedo anche offensiva nei riguardi di chi ascolta, cioè nel senso che capite poco e quindi vi do ancora di meno, no? Cioè questo è il concetto che mi arriva rispetto a delle trasformazioni. A me ha dato l'idea, proprio come ascoltatore, di meritare questo, non io come persona, però nel senso, il pubblico ama questo, bene, gli diamo questo e rendiamolo sempre più sottile. Sì, è così, penso anch'io. Ma è stata proprio una sensazione come un pugno in faccia. Ma solo che l'ho provata da ragazzo, tanti anni fa. E infatti poi ho spostato l'attenzione fuori confine, nel senso io in Italia salvo la scena rock alternativa degli anni 90, quindi After Hours, CCCP, CSI, Scisma, eccetera, ma poi i grandi cantautori, ma poi non ho molto di cui fregiarmi. Il che mi dispiace perché poi
io morirei per l'italiano come lingua e mi dispiace che non venga valorizzata abbastanza. È tutto lì. Si E potrebbe invece fare tanto di più. quelli del volo come li vedete? A livello canoro, delle ire di Dio, devo essere onesto. Eh. Cioè live non sbagliano un colpo e a me non dispiacciono, piacciono anche a mia figlia, fra l'altro. Io ti rispondo come rispondeva sempre un mio amico, me l'ha insegnato lui. Preferisco i REM. Beh, cavolo, sì. Mi ha dato il mio amico Christian, preferisco i REM. Dice tutto, no? Ragazzi, siamo a 1 ora e 5, tiriamo delle conclusioni e poi mi piacerebbe comunque rivederci per parlare così a spazio aperto come oggi, anche verso aprile, insomma. Volentieri. È stata per me una bella chiacchierata, insomma, è veramente interessante. Sicuro che non ti fanno chiudere? No, non mi fanno chiudere. Okay. Ho perso tutti gli sponsor però, che non avevo. Allora la prossima volta parliamo di rap e trap e facciamo una cronistoria del tracollo italiano. Dai. Vabbè, ma portate un quadernone, mettete una lista di futuri nemici, insomma, quindi... Guarda, io ce l'ho tutti qua. Guarda, la prossima volta Maneskin, Sfera e Basta, la Michelin, Elodie, così stiamo... comunque sei sul canale giusto, quindi su questo non ti preoccupare. Ok, va bene. Marco, come ci vogliamo salutare? Allora, salutiamoci sicuramente augurandoci di fare un'altra chiacchierata come questa e poi invito tutti innanzitutto ad andare a cercare la petizione di cui vi parlavo, uscendo un attimo dal punto di vista letterario. E dal punto di vista letterario gradirei che approfondiste cosa ho scritto io, ma soprattutto cosa ha scritto Alessio. Grazie Marco, sempre un gran signore. È vero. E tu Alessio? Allora io invito tutti gli ascoltatori intanto a venirci a trovare sia su questo canale sia sui nostri reciproci contatti e di scoprirci come autori, perché ecco, in questa battaglia contro i mulini a vento secondo me meritiamo uno sguardo almeno di curiosità, diciamo così. Vedrete che poi ne varrà la pena. Ma io sono sicuro che comunque questo avverrà, perché poi alla fine i contenuti escono e quando escono la gente è incuriosita, insomma. Ma su questo Marco lo sa come la penso, insomma, quindi... Va bene ragazzi, è stato un piacere, noi ci salutiamo in retroscena e salutiamo a tutti. Buonasera. Grazie a tutti. Buona serata a tutti. Buona serata a tutti.